Mercator opera nel settore del commercio nazionale ed internazionale di macchine, impianti e attrezzature usate, prevalentemente per la lavorazione del legno, vantando un'esperienza ultradecennale in questo campo, diversificando ed ampliando gli ambiti delle sue competenze, in modo da offrire le soluzioni sia per l'industria che per l'artigianato. All'interno dei propri depositi dispone di una vasta gamma di macchinari ed impianti usati delle migliori marche nazionali ed estere. Grazie alla professionalità e alle competenze raggiunte, propone ai clienti le giuste soluzioni alle proprie necessità, con consulenze ed assistenze tecniche adeguate. È specializzata inoltre anche nella valutazione e nell'acquisto di macchine ed impianti usati di altre categorie merceologiche. Mercator si trova a Cormons in via Alessandro Volta e a Mariano del Friuli in via Guglielmo Marconi. Mercator, professionalità, garanzia e serietà a portata di mano. I vigili del fuoco di Pordenone sono intervenuti per un incendio in un'abitazione a Chions. 3 le squadre dal distaccamento di San Vito al Tagliamento, una dalla sede centrale, una da Motta di Livenza, supportate da 2 autobotti e un'autoscala del nucleo biologico, chimico, radiologico e il funzionario di guardia. I pompieri, giunti sul posto, si sono sincerati che nelle abitazioni in fiamme non vi fossero più persone e hanno iniziato le operazioni di spegnimento e la successiva bonifica. Le operazioni si sono concluse nel tardo pomeriggio, ma a causa la situazione, si parla di 3 casette accostate e un rustico adiacente, si sono poi concluse per quanto riguarda le operazioni di bonifica soltanto alle prime luci dell'alba. Le cause sono ancora in fase di accertamento, 11 le persone sfollate. Coltivare nei bambini e nelle bambine l'interesse per il STEM, stimolando fino dalla più giovane età l'attitudine alla scienza, alla tecnologia, all'ingegneria e alla matematica, in modo da avvicinarli al mondo della meccanica e della meccatronica. E con questo obiettivo che l'Istituto Comprensivo di Sacile, guidato dalla dirigente scolastica Armida Muz, ha dato vita al progetto della settimana STEM, conclusasi qualche giorno fa. Un'iniziativa di cui Comet, il cluster della metalmeccanica del Friuli Venezia Giulia, si fa promotore perché è perfettamente in linea con l'obiettivo che si pone di diffondere la cultura e l'interesse per l'industria 4.0 sul territorio anche tra i più piccoli. Sarà una visita particolare quella di martedì prossimo al Monte San Michele alla cannoniera di Cima 3. L'esperto Grande Guerra Elisa De Zan accompagnerà i visitatori in un percorso della durata di 1 ora e mezza circa. Ritrovo alle 20 nel piazzale antistante il Museo del San Michele. Il percorso guidato inizierà con una breve visita sul monte tra trincee, camminamenti ed emozionanti panorami, ancor più suggestivi dopo il tramonto, e proseguirà la scoperta dell'imponente cannoniera di Cima 3, rischiarata da un suggestivo impianto di illuminazione capace di far risaltare il fascino della roccia e agevolare l'esplorazione della galleria costruita dall'esercito italiano dopo la sesta battaglia dell'Isonzo, combattuta nell'agosto del 1916. La visita guidata è gratuita ed è rivolta ad un ampio pubblico fatto di appassionati e curiosi. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.